Ciao a tutti e benvenuti o bentornati in un nuovo video. Io sono Miss Cristi ed oggi, come di consuetudine, andiamo a esplorare i luoghi che si sono sbloccati nel secondo anno e a trovare l'energia nascosta. Io partirei immediatamente con il dormitorio e le sedi dei club. Entriamo nel dormitorio e ci troviamo davanti due oggetti che nel primo anno non c'erano, ovvero la scacchiera che ogni 24 ore ci darà una gemma e la cartolina che ci è stata data da Chiara. Questi due oggetti sono stati ottenuti completando le missioni speciali. Passiamo alle sedi dei club. Sono riuscita a sbloccare tutte e tre le sedi dei club, quindi ho raggiunto il livello numero 2 e in ogni sede, quindi partiamo da quella del drago, in ogni sede ci sarà all'ingresso un quadro iniziale che 2 volte al giorno, mi pare, all'incirca, ci offrirà o dell'energia, oppure del cibo, oppure delle monete. Vi faccio vedere dove sono posizionati i vari quadri, quindi qui c'è l'alchimista, il pozionista. Ok. Passiamo ai luoghi. C'è solo un luogo che è stato sbloccato in quest'anno, che è il piano inferiore ovest, dove si trova l'aula di trasfigurazioni. Ma, visto che nel video precedente non ero riuscita a farvi vedere dove si trovavano effettivamente le energie, ripartiamo dalla riserva delle creature magiche. E qui troviamo questo lupacchiotto. Passiamo allo stadio di Quidditch, che avendo e potendo iniziare le missioni abbiamo questo meraviglioso boccino che ci offrirà anche lui un'energia. Passiamo alla torre est, dove avevamo 2 punti energia, ovvero il primo quadro della bambina e Peeves che scapperà. Andiamo nella torre ovest, dove abbiamo questa natura morta. Ok, passiamo al piano inferiore ovest, anche qui 2 punti energia, ovvero nella fiaccola d'ingresso e nella seconda armatura, guardia. Ok, passiamo ai sotterranei, dove c'era l'elfo nascosto qui, o addormentato forse. Perfetto, che scappa nelle cucine. I territori del castello, dove abbiamo il bastoncino. Ok, e infine il piano inferiore est. Allora, qui troviamo l'aula di trasfigurazione, la biblioteca, l'aula di storia della magia, l'aula di erbologia e un corridoio. Queste si sbloccheranno in diversi anni o in diversi momenti della storia. La biblioteca del terzo anno, e qui troviamo questi libri sistemati in maniera casuale e cliccandoci sopra si sistemeranno e otterremo un'energia. Per questo video è tutto, io vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Ciao!